Ok, questa lettera, ok, una P, poi abbiamo la deuteranopia, che appunto riguarda la visione, diciamo, assente o alterata del verde. Cambiamo lato. Ok, ok. Ninfea ASMR. Prossimo paziente. Ok, dovrebbe arrivare. Prego, buongiorno. La stavo aspettando, stavo proprio guardando la sua cartella clinica. Prego, si accomodi pure. Ok, allora mi dica tutto. Sì, sì, vedo che aveva già fatto una visita oculistica in un altro studio, ok? È quella del 2018, giusto? Ok. Allora. Qui vedo che lei porta delle lenti. In questo momento ha sulle lenti a contatto, vero? Ok. Beh, sì, vedo che ha problemi piuttosto lievi, una leggera miopia e astigmatismo solo sull'occhio destro. Ok, quest'oggi andremo a controllare la sua acutezza visiva per insomma verificare che dal 2018 non ci siano stati cambiamenti, peggioramenti. Le chiedo solo di confermarmi un attimo i suoi dati, mi ripeta per favore nome e cognome. Ok, data di nascita. Ok. Beh, comunque è molto giovane. Perfetto. Allora, leggo qui sull'indicazione, sulla ricetta, che è prima visita, in questo caso prima visita con me, anche per disturbi nella visione dei colori. È corretto? Ok, mi dica un po', da quanto tempo si è accorto di avere disturbi nella visione dei colori? Ah, quindi gliel'hanno, diciamo, fatto notare. Ok. E in particolare su quali colori avviene, diciamo, l'anomalia? Ah, ok. Quindi l'ha scoperto perché diciamo che un oggetto rosa chiaro, lei lo vedeva grigio, ok? Perfetto, andremo a verificare tutto, assolutamente. Intanto mi segno qualche appunto. Sì, io sono un po' vecchia scuola, preferisco prendere appunti a mano, ma non si preoccupi perché la mia calligrafia è assolutamente leggibile. La mia grafia, anzi, cioè Calli già prevede che sia una bella grafia, però lo è. Perfetto, quindi alterazione del colore. Ok, noi dovremo andare a verificare che appunto non si tratti di daltonismo o nel caso sia daltonismo, di che tipo e di che entità di daltonismo si tratta. Quindi la visita sarà
multifattoriale, andremo appunto a vedere l'acutezza visiva, un test sui colori, sì, poi andrò a verificare la sua reattività pupillare e infine faremo un test sul campo visivo. Perfetto, allora metto un attimo a parte la cartella. Ok, e partiamo dal test sull'acutezza visiva usando una tabella simile a quella che ho alle mie spalle, ma gliela metterò esattamente alla giusta distanza. Allora si posizioni per favore lì dove vede le sagome dei due piedini e sul tavolino alla sua sinistra dovrebbe vedere due cartoncini. Esatto, li prenda e per favore copra il suo occhio destro in modo che si possa verificare la corretta visione del suo occhio sinistro, appunto. Ok, tanto lei indossa le lenti a contatto, meraviglioso. Ok, adesso le farò vedere questo foglio. Aspetti che glielo metto alla giusta distanza. Ok, andrò a indicarle alcune lettere e lei mi dovrà dire che lettere legge. Ok, allora, ok, lei la B, ok, questa lettera, ok, una B, poi questa lettera, ottimo, questa, perfetto, stiamo andando molto bene, questa lettera qui, ok, questa, perfetto. Ora andiamo sulle ultime due righe, sì, i 10 e gli 11 decimi. Tenga sempre ben coperto l'occhio. Questa riesce a leggerla? Oh, meraviglioso L. E riesce a percepire qualcuna delle lettere dell'ultima riga? Ok, me ne legga tutte quelle che vede. Ok, attenzione a questa, non è una Q, C, meraviglioso, perfetto, direi che è fantastico. Per favore adesso copra l'altro occhio, così verifichiamo appunto la vista sull'occhio destro, copra pure il sinistro e si rimanga sempre con i piedi sulle impronte. Ok, allora partiamo da qualche riga più in basso. Allora questa è una, ok, poi questa, ok, questa, esatto, è sempre una D, poi questa, sempre una D, qui abbiamo una, ok, questa è una, perfetto, questa, ok, ultima riga, riesce a leggere qualcuna di queste lettere? Oh, meraviglioso, complimenti, davvero complimenti. Direi che per quanto riguarda l'acutezza visiva non abbiamo alcun tipo di problema e anzi la sua prescrizione è assolutamente aggiornata. Sì, non abbiamo bisogno di modificare nulla né di fare altri esami per quanto riguarda l'acutezza visiva. A questo punto, allora, addentriamoci nel discorso della visione dei colori. Allora, adesso
adesso andremo a fare un test utilizzando le tavole di Ishihara. Sì, sono delle particolari tavole appositamente studiate affinché possano essere decodificate, se così possiamo dire, soltanto da coloro che non hanno problemi di visione dei colori, quindi che non soffrono di nessuna forma di daltonismo. O meglio, diciamo che alcune di queste figure possono essere viste anche da chi soffre di daltonismo, ma di una particolare forma di daltonismo che appunto non riguarda tutti e tre i colori fondamentali, cioè il blu, il verde e il rosso. Ok? Quindi adesso stia pure sempre lì, se vuole si può anche avvicinare un attimo, però in questo genere di test paradossalmente la visione leggermente lontana aiuta piuttosto che guardarli da vicino vicino. E mi deve dire che numeri riesce a scorgere all'interno di queste immagini. Prendo un attimo la bacchetta, riesce a vederle bene? Ok, mi dica solo quelli che vede. Riesce a scorgere un 16 qui? Perfetto. Qualche altro numero? Poco un 8 qua. Ok. Un 9 qua. E qui un 13, sono corretti. Mentre invece questa immagine non riesce a decodificare, ok, non c'è assolutamente problema, anzi è assolutamente indicativo per comprendere che tipo di disturbo lei ha. Allora, qui ho un'immagine che di solito faccio vedere ai miei pazienti che appunto soffrono di forme più o meno lievi di daltonismo. Allora, questa è la visione normale dei colori, la prima immagine, e poi abbiamo tre immagini che mostrano una visione invece alterata del colore a seconda appunto della patologia di cui si soffre. Sono tutte e tre patologie che riguardano il daltonismo, ma sono diciamo delle sottocategorie. Abbiamo la deuteranopia, che appunto riguarda la visione diciamo assente o alterata del verde. Poi abbiamo la protanopia, che è una visione assente o alterata del rosso, che è quella che la riguarda. Sicuramente lei non ha una visione assente del rosso, assolutamente no, anche perché mi potrà confermare che il colore rosso lo vede, però in un modo diciamo differente rispetto alla visione normale, perché vede il rosso in modo molto più desaturato. Sì, motivo per cui a volte un rosa molto pallido può essere confuso nel suo caso con un grigio. E infine abbiamo la tritanopia, che è una diciamo alterata visione del blu, ma anche di alcuni colori simili al violetto, al giallo, che però non è assolutamente il suo caso. Quindi diciamo che tra tutte queste sottocategorie del daltonismo lei è affetto da una leggera protanopia. Allora, no, rispondo subito a questa sua domanda. La cattiva notizia è che purtroppo il daltonismo non si può curare, o meglio, si può eventualmente correggere attraverso l'utilizzo di lenti colorate, leggermente colorate, che appunto riportano la visione simile a quella che è una visione di un occhio normale, quindi di un occhio non affetto da daltonismo. Tuttavia, diciamo che cure definitive che si possono proprio fare sul suo occhio non ce ne sono.
notizia però è che innanzitutto la sua forma è molto lieve e soprattutto il daltonismo non porta a nessun altro problema né visivo né del campo visivo, insomma non va ad alterare nulla che riguarda la vista, se non appunto una leggera, nel suo caso, alterazione dei colori. Quindi davvero sia tranquillo, io penso che insomma non ci siano i termini per spaventarsi o comunque per insomma andare a correggere addirittura con delle lenti colorate la sua visione. Ok, esatto, quindi davvero sia tranquillo. Allora, adesso io direi di proseguire il nostro esame. Sì, esatto, andando a vedere la sua reattività pupillare. Esatto, andrò a vedere sia sull'occhio destro che sull'occhio sinistro separatamente se la sua pupilla si restringe e si dilata nel modo corretto nel momento in cui viene, diciamo, sollecitata da una fonte luminosa. Ok? Perfetto. Quindi io andrò a coprire prima questo lato e allora ok, sembra tutto a posto. Cambiamo lato. Ok, ok, le dà fastidio la luce del sole solitamente? Sì, perché vedo che eh, tendeva a strizzare gli occhi. Sì, mi rendo conto che sia un po' fastidioso guardare la luce diretta, ma mi serviva appunto per capire se è tutto a posto. Ok, perfetto. Un attimo che mi prendo giusto 2 appunti. Quindi ok. Ok, comunque sappia che chi ha gli occhi chiari tende ad avere una maggior sensibilità nei confronti della luce, quindi è assolutamente normale. A questo punto, come le anticipavo, andremo a vedere sia il suo campo visivo, quindi verificare che sia tutto a posto, sia il corretto funzionamento dei suoi muscoli oculomotori. Sì, quindi occupiamoci innanzitutto del campo visivo. Il test è veramente molto semplice, lei è molto giovane, quindi non ho necessità in questo momento, a meno che io non rilevi qualche problema, di misurare la sua pressione oculare. Quindi stia tranquillo, vedremo se per quanto riguarda il campo visivo è tutto a posto. Ok, stia pure fermo e guardi dritto davanti a sé, deve proprio tenere lo sguardo fisso in avanti e dirmi per favore quando le mie dita scompaiono appunto dalla sua vista. Pronto? Ok, adesso lo facciamo in un'altra direzione. Pronto? Ok, ultimo test per il campo visivo. Meraviglioso, non c'è alcun problema, assolutamente no. Ora invece per il corretto funzionamento dei muscoli oculomotori ho bisogno che lei guardi attentamente il cappuccio di questa penna, proprio qui, la punta, e lo segua soltanto con gli occhi.
quindi per favore tenga assolutamente la testa ferma, il collo fermo e deve seguire la punta della penna solo con lo sguardo, ok? Perfetto, quindi è pronto? Partiamo subito. Ok, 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 ok. Perfetto. Ok. Meraviglioso. Perfetto, direi che anche per quanto riguarda il corretto funzionamento dei muscoli oculomotori siamo a posto. Allora, ok, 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 ok. Ok, allora. Adesso le consegno il referto. Ecco qui. Ok. E davvero stia assolutamente tranquillo perché la visita è andata benissimo. Abbiamo effettivamente riscontrato questa leggera anomalia nella visione dei colori. Oh sì, in genere il daltonismo è genetico, quindi allora può essere che ad esempio sua madre sia portatrice sana, visto che è una malattia che diciamo fa riferimento al cromosoma X. Può essere sì che suo padre ad esempio non abbia alcun problema, ma magari sua madre sia portatrice sana, cosa che purtroppo può portare a un difetto genetico nel figlio, e magari è per questo che il suo disturbo è così lieve. Sì, infatti colpisce molto più la popolazione maschile che femminile, proprio perché è legata al cromosoma X, visto che ovviamente gli uomini hanno cromosoma X e Y, mentre le donne due cromosomi X. C'è più probabilità purtroppo che gli uomini si ammalino. Va bene, allora io spero davvero che la visita sia stata utile, ma anche, perché no, rilassante. Sì, molti pazienti mi dicono che le visite che fanno con me sono piuttosto rilassanti, e direi che al giorno d'oggi c'è anche bisogno di rilassarsi un po' ogni tanto, no? Benissimo, allora stia tranquillo, e se in futuro volesse provare a fare su misura queste lenti correttive per il daltonismo può tornare qui, però secondo me per l'entità del suo problema non c'è neanche bisogno. Va bene, allora arrivederci. Oh sì, con l'ascensore B scenda al primo piano e poi da lì può uscire. Assolutamente.